Iogia nel sole, sulla regina, nella grande Grecia. Iogia di echi lontani, sul sur e inizi. Temiamo per mano il desiderio di sentire addosso la forza dei nostri avi. Come un tempo io, padre di questa terra, falanto, quel tempo lontano, quel tempo in cui varcai le soglie della porta di Apollo, le frasi dei sapienti scritte sui muri, il ritorno, l'oracolo, il futuro. Quel tempo lontano, quando varcai la soglia del tempio del centro del mondo e le mura dei padri sapienti, nel silenzio il centro sussurrava visioni di luoghi. La ricca città di Taras, Taras, la figlia di Sparta, unica figlia di Sparta. A te figlio di Sparta, a te figlio di Sparta, a te figlio di Sparta, figli di Sparta. La forza dei nostri avi è il pianto delle madri. L'eco è un grande Dio, il re degli dèi, pronto a scagliare fulmini di luce. Nei due ruari della città che nasce, la città del figlio di Poseidone. Ricorda la pioggia, ricorda il sole, ricorda i tuoi fratelli. È il Giorgio dell'attesa celeste, o te unica figlia di Sparta, il tuolo serpeggia col pianto delle tue madri lontane e attenti, aspetti che la figlia di Apollolo canti le sue verità svelate. Il sole riflette sul grande mare, sulle colonne che verranno, sul primo grande luogo di culto di questa grande Grecia che nasce nel pianto delle madri che aspettano lontane l'eco del ritorno della città del figlio di Poseidone. Ti ho concesso Sation per potere così abitare la ricca città di Taras. E diventare la rovina degli Iapigi. La ricca città di Taras. Taras. La figlia di Sparta. Unica figlia di Sparta. Gloria, grana, ricchezza, prestigio. Vedo in te, o Taras, l'immensa fortuna dei giorni e dei secoli che verrà. Ma solo quando vedrai cadere la pioggia dal cielo sereno, conquisterai la terra e la città. Vedo nei secoli gloria, potenza, ricchezza. È un nuovo giorno di pioggia nel sole. A te, o figlia di Sparta, le gocce delle lacrime delle tue madri giungono nei miei pensieri a raffreddare il sole. O figlio di Poseidone, Taras, sarai come colui che giunse un tempo remoto a dare il segno della tua eterna grandezza nei secoli, o Taras. A te, o figlia di Sparta, le gocce delle lacrime delle tue madri giungono nei miei pensieri a raffreddare il sole.